Beh, io sono una persona estremamente pacifica, spirituale, amo la natura e rispetto le altre persone. Non ho mai fatto una rissa e pensate, non ho nemmeno mai ammazzato una mosca. Che cazzo guardi, coglione? T'ammazzo! Jacopo, calmati! No, Dan, quello continua a fissarmi! Che cazzo mi fissi, eh? Vuoi una foto? Vuoi una foto? Jacopo, quel tipo è cieco! Ma che cieco? Un finto invalido! Il bastone dei sempre te lo infilo su per il culo, hai capito? Nel culo te lo infilo! Pezzo di merda! Oh raga, stasera te volo in disco? Dai, ci sta! No raga, io passo, domani vado a lavorare e non ho voglia di uscire stasera. Dai, ma seratina tranquilla, torniamo a mezzanotte. Vi ho detto di no, poi la discoteca non mi piace neanche. Ho già i miei programmi. Domani sveglia alle 6, santissima messa delle 7:30 e infine vado a lavorare. Dai Carlo, hai 30 anni ancora messa. Guarda che io sono un ragazzo con una certa moralità. Mica dei rietti scappati di casa che si alcolizzano e si buttano su ogni donna che respiri. Come voi, Dio vi punirà. Ma quindi non vieni? Assolutamente no! Budini! Budini per tutte! Ti piace dei budini, eh? Assaggia questo sciocco flambé! Carlo, quella è una colonna! Andiamo a casa! Ma che casa che siamo arrivati adesso? Tra 2 ore devi andare al lavoro! Lavoro? Io prendo le ferie! Non puoi prendere le ferie, Carlo! Sì, che posso! Io sono un uomo libero! Si lavora per vivere! Non si vive per lavorare! White Russian? Fidati amico mio, questa è la serata buona, finalmente perderai la tua verginità. Jacopo, lo sai che sono un ragazzo timido, che quando vedo una che mi piace mi blocco. Poi sono stressato per il lavoro, non mi va di conoscere delle ragazze. Dimentica lo stress, il lavoro e goditi un po' questa vita. Questa sera siamo qui solo per fare amicizia, ok? Oh, ok. Lei ti piace? Sì. Ottimo, tu lo conosci Dan? Ciao, piacere, Susy. Ehi? Tutto bene? C'è nessuno? Scusami, hai visto Daniel? È là! Ma che gay! Mi fa impazzire! Dai, ma chi è quello? Non lo so, è simpaticissimo! Sì, ma come si chiama? Non lo so! Sì, ma se è un tuo nuovo amico, chiedigli almeno come si chiama, no? Non lo so! Capito, ma... Come ti chiami? Non lo so. Te l'ho detto. Tranquillo, non lo so. Ti tengo io la testa. Aiuto! Assaggia sto budino! Ubriaco e sono felice, anche se poi vomito. Amore, stai tranquillo, io non sono come la tua ex, non sono una ragazza gelosa. È giusto che tu abbia i tuoi spazi, i tuoi amici. Se una sera vuoi andare da qualche parte con qualche tua amica non c'è nessun problema, perché io mi fido di te. Meno male, dai. Oh, togli gli occhi dai miei ragazzi, capito? Guardalo un'altra volta e ti disarredo, hai capito? Ti disarredo, lui è mio, ho marcato fuoco sulle cappe, il mio nome, proprio chiamo Giorgia e sai che è Giorgia? Io! Amore, è una mia amica. Tu stai zitto! Tu non hai amiche! L'unica amica che hai è tua madre, soltanto perché è menopausa! Allora Johnny, pensi ancora a Barbara? Shh. Eccolo, serata rovinata. No, ma tranquilli ragazzi, ormai ho la mia carriera, la mia vita, il passato è già sepolto da tempo. Ma facciamo un brindisi a Johnny che ha sepolto il suo passato, eh? A Johnny! Dio, perché? Perché Barbara mi ha lasciato? Perché? Beh, ti ha lasciato da 2 anni. Sicuramente si sarà già sposata. Shhh, non lo sa. Ma io sono pure negro, ho il cazzone e mi ha lasciato per un coreano sottodotato. Dio, perché mi hai dato il cazzone? Perché? Non potevo avercelo piccolo come Daniel. E non è colpa sua se suo padre è coreano, eh? Cosa ho detto di male ancora? Io devo andare, ciao! Ah, ti saluta Barbara. Hitler assassino! Poveri ebrei! Cosa ridi? Non c'è un cazzo da ridere! È una tragedia! Che cazzo l'hai invitata sta qua? È amica tua! È amica mia, amica tua! Oh, guarda che non sei simpatica, Chinatown! Vabbè, senti, fatti un sorso di gin lemon così almeno la smetti di farla splendida. Confermati a colore.
raramente visti. Cazzo, è morta! Ma che morta? Ma che gli orientali reggono poco l'alcol? Ma questo qua è morta veramente, non respira! Cazzo, non c'è battito! Cosa facciamo? Non lo so, buttiamola nell'umido, tanto i cinesi sono tutti uguali. Ma sei un razzista di merda, guarda, sei peggio di Hitler! Non ho mica detto usciamo e sterminiamoli tutti, ho detto buttiamone uno nell'umido! È risorta! Ma è pazza! Malata totale proprio. Gli antichi dei possedevano un potere chiamato alcol. Un giorno cadde sulla terra e fu raccolto dall'alchimista Barman, che diede vita ai cocktails. Una nuova generazione di eroi è pronta a scendere in campo il sabato sera. Loro sono... gli Alcol Rangers! Siete pronti? Trasformazione! Mojito! Cuba Libre! Cosmopolitan! Angelo Azzurro! Gin Lemon! White Russian! Vai, Negroni! Go, go, Alcol Rangers! Go, go, Alcol Rangers! Go, go, Alcol Rangers! Drink the cocktails, Alcol Rangers! Ehi, voi bastardi! Non vi alzo le mani solo perché! Perché? Perché mi sono appena fatto le unghie. Oh mio Dio, tesoro, ma sono bellissime! Le ho fatte da una nuova che ha appena aperto in centro. Dalla Mary! Ma non c'è stato anche il mio ragazzo! Questo era Sobri contro Ubriachi. Se il video vi è piaciuto mettete un pollice in su e a 100.000 like uscirà un nuovo video. Noi vi ringraziamo tantissimo per averci seguito anche questa settimana e ci vediamo prestissimo con tanti nuovi video e... un saluto pantegliano a tutti! Se non avessero inventato gli smartphone! Cosa? Le persone possono anche parlare! Eureka! Eureka!